E' bello ridere insieme a te. E' bello tutto insieme a te. Aspetta, aspetta. Che c'è? Dimmelo. E' che l'ultima volta che l'abbiamo fatto sei finita in ospedale, Samantha. Aspetterò, non ho fretta. Aspetterai cosa? Che tu stia bene. E se dovrò aspettare tutta la vita, lo farò. E se non succedesse? E se il tempo che mi rimane con te fosse solo questo? Non voglio sprecarlo. Aspettare non serve a niente.